20 tornante destro, in A4, 80 vista, in fondo tornante sinistro, se vedi asciutto fidati 20, va bene, va bene, tornante destro, occhio interno, pulito, pulito, 20, D3, in A4, stringi, vai, 50 piani in uscita, 50, tornante sinistro, fidati qua 20, tornante destro, 20, D4, in A4, stringi, apri, vai, 80, A6, 30, D4, cartello, 80 vista, sul fondo, D5, scivola, subito A4, tieni, stringi, in D3, scivola, 50, piano qua, via, bravo, A4, 10, chiude 3, cartello, 20, D4, 20, chiude 3, su ponte, 50, via, su D5, in A4, stringi, in D3, e subito via, 6, 30, ritarda bene, tornante sinistro, via subito, D5, stringi, 30, destri, A4, e D5, stringi, 10, destri, A4, 10, D5, subito a 4, stringi, in tornante destro, ritarda giù in fondo, ritarda bene, via subito, via, poca leva, 30, D4, subito a 5, stringi, 20, D3, a cartello, subito a 5, stringi, dentro, 40 sinistri, D4, 20, tornante sinistro, tieni, via subito, via subito, Lollo, 50 vista, D5, stringi, 50, al cartello, A4, e D4, stringi, in A3, tieni, 30, tornante destro, 20, A4, stringi, e D6, stringi, 50, D4, lunga, 50 sinistri, in fondo, tornante sinistro, pulito, meglio di 1,5 ancora, pulito, e via subito, D5, stringi, tieni, per A4, stringi, e D5, 20, al muretto, D4, tieni, subito a 2, gira, attenzione, tieni, tieni, bravo, 30, tornante destro, via subito, poca leva, poca leva, ritardalo, ritardalo, occhio interno, poca leva, subito a 5, apri, vai, 50, D5, 10, chiuda 2 al muretto, scivola, 30, A4, lunga, apri, vai, A4, lunga, apri, vai, 40, di 6, stringi, subito, frena, tornante sinistro, vieni bene, e via subito, 80, D4, lunga, 50 sinistri, non vedi, ritarda bene, A2, su in alto, vai, lasciala correre, bravo, A2, ritarda bene, 20 destri, A3, stringi, 30, D4, stringi e lascia, in ritarda, tornante destro, atti interno, via, in A4, ritarda, 20, D4, al muretto, e A4, stringi, in D4, tripla, ricordati, al muro, subito, tornante sinistro, vai, giù, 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 tieni, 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 tieni bene, vai, bello pulito, e via subito, via subito, via subito, vai, a 5, lunga, 10, chiude 3 al muretto, chiude 3 al muretto, è, e D4, stringi, in A4, tieni, 30, sta in centro, D4, 3 tempi, 3 tempi, in A3, bravissimo, A3, subito D3, stringi, in A5, tieni, 30, tornante destro, chiude interno, via subito, eh, 50 destri, bravo, A4, in D3, tieni, in D3, tieni, eh, e A3, lunga, gira, ritarda, lunga, gira, ritarda, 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 50 destri, ritarda, Lollo, tornante sinistro, 30, stai a sinistra, ricordati, 3 taglia molto, in ritarda, A4, e di 6 lunga, tieni, 10, frena, D3, subito, tornante destro, D3, subito, tornante destro, 30 sinistri, A5, 30, e le frecce, A3, apri, vai, A3, apri, vai, 50 destri, veloce qua, e non vedi, D4, stringi, subito a 6, 20, D5, subito, A4, lunga, tieni, 30, al muretto, D3, al muretto, D3, marce corte, A4, tieni, dentro, 30, D3, D3, A4, stringi, 10, D3, 2 tempi al muro, 2 tempi al muro, non esagerare in uscita, eh, 40 sinistri, via, non vedi, A4, stringi, in D4, stringi, subito, frena, A2, gira, frena bene, A2, gira, eh, 30, A3, ok, bravo.